Quando un Francia morivo lo re Pepino, lo figlio Carlo s'assettava lo trono, fu presto di la chiesa un paladino, regnante saggio vola rosa buono, stava scorando l'anno 700, quando sto fatto venne a compimento. Da allora fu a Carlo un gran portento e lo sannamano a quest'ao gran vanto. Le meglio cavalieri a cento vorrei battagliare lo so canto. Possente, forti e schermatori fini, sti prodi foroditte paladini, giorno 70.000 saraceni. E colpa assediare alle romani, lo sappe Carlo e varca le confini, sferra l'armata contro le pagani, è tempo niente Roma e lo papato, di tutti i nemici ha liberato. Lo vincitore venne festeggiato, lo papatriano l'ha benediciuto, avanti a tutti Magno l'ha chiamato e poi in dallo sapetto l'ha scinciuto. Da gran giornata di gloria e d'onori fu dedicata a Carlo Imperatori. Le saracini chini di terrori dall'Africa se n'appono a scappare, pensando con rasdagni e con furori come potere senne vendicare. Mentre Carlo Magno a Parigi, un c'è suo cognato che la friggi, un vero traditore fora liggi, lo chioccarogna fra le personaggi e gano di magonza caccioccheggi. Ne fa belle disegni so malvagi, de fare male ancora è già deciso, per te non ver non dalo paradiso. Lo momento aspettavo tanto preciso, per fare danno stomo velenoso, dopo ascoltante uomini ci ha messo, per dare morte a povero tamboso. E mentre chi giueva a passo lento, ne venne massacrato un tal momento. Ma sa frate Gerardo con sgomento, fra lo dolore, lo sdegno e lo pianto, a Carlo pensa a questo tradimento e giura vendicare il Domo Santo. De fatte preparava una forte armata di suo frate Don Chiaro comandata. Appena che Parigi è assediata, a Carlo Magno a guerriare in vita, ci manna a copremura un'ambasciata per definire a sangue la partita, dicendo ancora se non forniti Parigi sterminata alla vediti, risponde Carlo con mode politi. Donne siete venuto a ritornate, che gioca comanna cede cede, cali son intenzioni sono sbagliate, perciò ascoltate sta parola onesta, o bene e dobbe facema festa. L'ambasciatore a tornare s'appresta e Carlo dice che facciazza tosta, perciò picciotte, forza e mano lesta, per dare a sta insultante la risposta. Ognuno lo soveano dissi e infine scennero in campo Carlo e paladini, squilli di trommi e scroscio di cateni, a risuonare fede larghe chiane,
s'accapitarono come le mastine. Cadida piccanare sta rosane, con lance, mazze e con pugnale e spade, Sarreddo c'ero quasi sterminati. Orlando con le senza impureati faceva mondo di morti e feruti, danna la turlentana sporeati. Da solo vento la stava storduti, Astolfo con una scherma malancina, a me non ammazza una cinquantina. E blande Marta cotterata fina, ha dimostrato la forza alla solena, facendo un campo una carneficina, cadava all'occhio spaventosa scena, le paladini si fecero onore, da battaglia con lo so valori. Dopo don chiaro chino di rancuri, o le presta soprati vendicari, o a contro di Orlando e con furori, ci grida ora tu me lo puoi. Orlando ci risponde oh cazzaro, sotto sta spada non ce n'è riparo, che vangocchiano ci dice don chiaro, faccio la scherma mia sicula loro, magari 1000 colpi alle riparo e sotto la tua mano non moro, forza, commatti, piglia la distanza che ti sportù sullo petto la panza, risponde Orlando, Dio me te ne scansa, de lo furore mio e la mia potenza. Ora te passa la tua petulanza, chiamato la che fa sta resistenza, e dopo con gran colpa a mano pazza ci fa salutare l'elmo e la corazza. Don Chiaro a tale vista s'affuazza e grida forte che si scannarozza, ora tu cioppo sta fanno scomazza, ma c'è sta bella spada che ti sgozza, e prima che finisci di parlare l'ermo Orlando ci può salutare, lo guerriero sentì si sdelleggiare, e aumentavo di più lo sapore a San